Prossima Paragi, Radio Pistacchio. Chi siamo? Siamo 4 folli expat che hanno deciso di raccontare storie di altri expat. Noi vogliamo sapere non solo il passato di queste persone, ma anche il presente e vedere se hanno fatto piani per il futuro. Parlando dell'immigrazione italiana, abbiamo trovato su internet alcuni numeri. L'ultima ondata, che dicono la terza ondata, è stata stimolata dalla crisi economica del 2007. Questo aumento è stato del 60% dal 2006 al 2017. Questi sono anni in cui proprio anche noi stessi abbiamo fatto parte di questi numeri. E un altro appuntamento con Radio Pistacchio e i suoi ospiti che ci accompagnano nel mondo dell'esodo. Pistacchiosi, e qualche giorno dopo la manifestazione per il diritto all'abitazione. Per capire il parere del pubblico su questo argomento così scottante attualmente a Lisbona, mi trovo in questo largo do Carmo, un posto emblematico a Lisbona in quanto ricorda la restaurazione della democrazia con il colpo di Stato, la rivoluzione dei Garofani che c'è stata qui nel 1974. Dai alla sale e chiudi la notte e non mi stori. Ai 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 moru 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 moru, sciaturo me cori l'amore mio sei tu. Ai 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 moru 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 moru, sciaturo me cori l'amore mio sei tu. La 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 fantasma, lasciando tantissimi edifici abbandonati. Sì, ho trovato una Lisbona molto diversa, molto più turistica, quindi secondo me ha perso un po' il fascino di quella che era la vera Lisbona. Però per me rimane sempre comunque sia la città di cui mi sono innamorata, e forse questo è stato il motivo che mi ha spinto a ritornare. Tanti locali che magari prima c'erano, che ormai sono ricordi, che sono stati buttati giù. Lisbona e anche Porto hanno sempre avuto questo fascino tra il decadente e lo chic. Si può passare facilmente da una via in cui ci sono un sacco di palazzi abbandonati uno dietro l'altro, c'è qualcuno che cerca di entrarci, abusivamente viverci, e qualcun altro che cerca di abbellirlo perché fa parte del centro storico, creando dei contrasti molto particolari. Uno di questi per esempio è la Rua Verde. Tu trovi delle differenze grandi o ti senti magari meglio nel mondo, che sia queer o transessuale o comunque omosessuale, a Lisbona piuttosto che in Italia? L'Italia di oggi forse è un'Italia in cui io mi sentirei molto molto meno sicuro di come io mi sento qui. Io forse sono sempre un po' inconsapevole dei pericoli che corro, perché non mi sono mai sentito in pericolo, però poi in realtà mi hanno picchiato, mi hanno pestato. Quindi no, io a Lisbona mi sento proprio dal punto di vista della sicurezza personale
ora molto più sicuro di come mi sentirei in qualunque altro posto. Già dal 2007, quando sono arrivato qua, ho notato un'apertura grandissima qua di Lisbona, che in Italia non avevo, soprattutto al sud, non c'è. E poi io credo che si applichi anche ad altri ambiti, cioè non soltanto la comunità LGBT eccetera, però in generale credo proprio che sia una città, anche per esempio a livello artistico, credo che la comunità qui abbia, come tutti i gruppi, come tutte le comunità, un sacco di problemi anche strutturali, e che comunque tanto di quello che si fa in Portogallo si basa sempre sul principio che ce la facciamo anche con poche risorse. Sì. Ed è un grande peccato, perché questo fa sì che artisti non possano essere solo artisti, che attivisti non possano fare un po' di più. Quando si lavora sempre con scarsità di risorse, è vero che si esercita in un modo affascinante la fantasia, però è anche vero che tutto ha dei limiti, e a volte le cose fatte in un modo un po' più rumoroso funzionerebbero di più. Credo che questa sia una differenza culturale forte con l'Italia, anche se poi non è che in Italia manco siamo dei gran protestatori, però diciamo che siamo più rumorosi. A Lisbona è arrivato invece il lato più percussivo e sudamericano o africano, nel senso che ovviamente a Lisbona ci sono tante contaminazioni con musica del Sud America, del Brasile, dell'Afrobeat, Capoverde, e quindi non avrei mai immaginato di ascoltare questi stili vari e ampissimi di musica quando stavo a Palermo. Non li conoscevo, ero ignorante, e li ho scoperti qua. Un fiore all'occhiello del Portogallo. Sono stati i primi, credo, a depenalizzare praticamente tutte le droghe. Sì, ma tra l'altro questa cosa è successa in risposta ad un momento di grandissima crisi, perché negli anni 90, 80-90, quartieri come Casal Ventoso e altri erano strapieni di gente, tutti dipendenti. Sì, ma la cosa interessantissima della storia portoghese è che quello che il governo decise: trattiamo questo problema come un problema di salute e non di crimine, cioè le imprese che avessero assunto persone che avevano avuto problemi di droga avevano delle agevolazioni. Anche tu, come la maggior parte di noi, hai avuto modo di avere un'esperienza in questi tanti tristifici che diciamo ufficialmente chiamati call center. Già dalla faccia stiamo parlando della puntata agli italiani di Teleperformance, tipo quella è un tipo fisico proprio, no? Questi sono italiani di Teleperformance. Non so se è una razza o una patologia. Il mondo infinito è la musica brasiliana, e non è solo per come si pensa in Italia. Cioè, in Italia si pensa alla musica del trenino, no? Possiamo anche svelare finalmente agli italiani, che nessuno saprà sicuramente, che non è ragazzi, ma è tere, perché Teresa era una ragazza a cui il cantante piaceva molto. Io credo che la cultura portoghese, o comunque quella che ho conosciuto, riescano ad avere una pacatezza strutturale e un senso dell'ordine e della civiltà che a noi ci manca proprio. La prima volta che sono arrivato a Lisbona sono rimasto folgorato. Quindi mi ricordo benissimo quel giorno che arrivai in Piazza del Commercio, il riflesso del sole nella pietra bianca calcarea di Lisbona, il molo delle colonne che entrava direttamente nella grande foce ad estuario del Tago, il riflesso della luce nell'acqua, e poi girandomi verso destra il ponte 25 d'aprile che già profumava di infinito. 2, 1, slam! Come stai? Non lo so. Tá tudo? Yeah, tá tudo. Tá tudo? Tá tudo bem? Yeah, tá tudo. Tá tudo bem? Bem? Yeah, tá tudo. Tá tudo bem? Yeah. Mas tá tudo? Tá tudo. Tá tudo bem? Tá tudo. Tá tudo. Tá tudo, come chi è, qual è chi è, quando è chi è, come chi è, qual è chi è, quante chi è, quante chi è, come chi è, quale chi è, quante chi è, quante chi è cara, quante chi è cara, quante chi è cara, quante chi è cara, ta caro, cara, ta caro, quante chi è cara, ta caro, che, cara, ta caro, che, cara, ta caro, che, cara. Mi sono laureata in portoghese perché in Italia ho fatto l'università di lingue. La prima impressione che ho avuto è stato come entrare in aula, e dopo 10 minuti ho guardato la mia amica e gli ho detto: no, io non capisco niente. Ho avuto l'impressione che era russo, comunque una lingua. Alcune persone dicono, quando hanno l'approccio iniziale con il portoghese, ma sembra una lingua slava. Sì, e da lì alla fine è successo che ci ho fatto pure la tesi di laurea sul portoghese.
sul romanzo Amor de Perdição. Tu quando parli in portoghese, parli in portoghese del Brasile, Ma sfidando l'orgoglio portoghese, oppure ti sei anche tu adagiato? Scrivendo adotti il nuovo accordo Accordo ortografico. I portoghesi lo odiano. Questo tipo di algoritmo faceva era proprio mappare relazioni. L'algoritmo di che tu sei uno stronzo. Esatto, allora il computer è venuto fuori stronzo. Adesso La chitarra è scordata. Ma troveremo un accordo. Sto leggendo un po' di emozione qua in studio. Sì. In studio è sempre... No, voglio dire che le risate non sono finte. La valigia è sempre pronta, lì nell'angolo. Due calzini, 4 paia di mutande, non più se no pesano, chi la porta? Viaggio più, viaggio meno, viaggio troppo ormai. Non sai più se sto partendo, se non tornerò mai. Ah, quegli umori, ah, quei sapori di un tempo che non tornerà mai più. Ore, giorni, mesi che se ne vanno via. Un mese, un giorno che se ne vola via. Mi addormento a Lisboa e mi risveglio e sono a Roma. Ma scusate, abbiamo 3 ascoltatori. No, ma